Ametista! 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 Dove sei? Rispondi! Ametista! Vattene via! Sono cattiva e non devi starmi vicino! Cosa? Dai, ma è ridicolo! Senti, non so tutta questa storia cosa significa, ma... Esatto, non lo sai, perché se lo sapessi non parleresti con me! Parla! Vieni qui dentro, devi aiutarmi! Ma... Devi parlare con lei! Ametista! Ametista, io non avevo idea che questa cosa ti pesasse tanto! Cosa? Tu non ne avevi idea? Oh, si tratta solo della mia intera esistenza! Vuoi fare finta che questo non sia mai successo? Credi che io sia solo un grosso sbaglio! No, no, Ametista! Non sei tu lo sbaglio! Tu sei solo la conseguenza di un grosso sbaglio! No, non è questo! Io... È che non ho mai associato te a tutto questo! Tu non hai nessuna colpa! Non hai costruito tu questo posto! Io... Mi dispiace, Ametista Spero che tu possa perdonarmi Sei la sola cosa buona uscita da questa insensatezza Credevo che per te fosse motivo di orgoglio Per sempre Crystal Gems! Andiamo a casa Finalmente dormirò su un letto